Merda, me l'hanno fottuta! Si spaventa pure! Ah, è volato via, maledetto! Eh, appena spanno il caccia mi schianto su di blu Bravo! Vai, eccola qui! Se non me lo fottono prima! Sei pronto per questo? Guarda come vuole! Dov'è? Eccolo qui! Giorna! E' morto! Buonissimo! Preparate a leggere la chat che tanto ci insulta! Eccolo qui! Che cosa ha detto di male? Che cosa ha detto di male? No! No! Dimi che non è successo quello che temo! Oh no! Oh no! Aspetta, aspetta! Perché ha attivato la protezione? Oh! Perché si è incastrato! Oh! Eccolo qui! Oh! Eccolo qui! Eccolo qui! Olè! Oh! Oh! Quindi c'è un bastardo lì sopra! Ecco, siamo gli animi! Adesso facciamo una bella cosa! Aspetta! Dai, tu preparati! Ho ferito avu' io, bravo! Oh no! Oh no! Non ho ferito! Non ho ferito! Inoliente! Ho ferito av tocando!